Salve a tutti, MiQueb, eccoci qui di nuovo con un nuovo tutorial riguardo internet, Apple, Mac e in questo caso cloud. Cloud è indispensabile oggi, condivisione dei dati, c'è Dropbox, c'è Google Drive, c'è Microsoft, ci sono tanti host gratuiti anche a pagamento che vi permettono di condividere i dati. Ma come sono questi host o questi cloud, la nuvola in internet? Ma io per esperienza l'ho provati tutti più o meno, insomma, però oggi vi presento OwnCloud. OwnCloud è un sistema gratuito, è un'applicazione PHP, quindi un'applicazione internet che permette di condividere i file con più utenti registrati e non registrati. La praticità di OwnCloud è che prima di tutto sapete dove salvate i vostri dati. Nel nostro caso, come oggi, vi mostrerò come installare OwnCloud sul vostro Mac o appunto anche Windows, è la stessa cosa. Sapete dove salvate i vostri dati. OwnCloud ha la possibilità di avere molte applicazioni molto carine. Potete sincronizzare anche i vostri calendari, i vostri appuntamenti. Ci sono delle applicazioni gratuite per qualsiasi sistema operativo, per Apple, per Android. Farò una piccola serie riguardo a OwnCloud. Bando alle ciance, ve lo mostro subito cos'è OwnCloud e perché sono così innamorato di questa applicazione. Prima cosa di tutto, questa è la pagina di OwnCloud. Se qualcuno non lo sa che cos'è, c'è anche una demo qui. Prima di installare c'è la possibilità di appunto verificare. Qui si può già entrare. Come vedete è un'applicazione in internet. Questo è OwnCloud. Ci sono dei dati, condivisione dei dati. C'è la possibilità di attivarsi delle applicazioni. La cosa molto interessante di OwnCloud che si possono vedere le foto direttamente dall'internet, ha poi anche la possibilità di creare dei link per la condivisione dei file con utenti registrati allo stesso OwnCloud oppure mandando semplicemente un link addirittura protetto da password. Vabbè, queste cose qui le vedremo più avanti. Bando alle ciance, passiamo subito all'installazione di OwnCloud sul nostro, nel mio caso, Mac OS El Capitan, quindi 10.11. Di cosa ho bisogno? Ho bisogno di un server Apache e di un MySQL e linguaggio di programmazione PHP, come vi dicevo. Qui c'è il sito mamp.info, c'è la possibilità di scaricare gratuitamente sia per il Mac sia per il Windows un piccolo server che potremmo usare in locale. Lo scarico, vedete come posso scegliere Windows e qui posso aggiungere anche le varie versioni di PHP che voglio avere. Va bene, lo scarico, quello standard, accetto salvo, comincia a scaricarsi, ci mette un po' di tempo. Vabbè, io sono 254 MB, stoppo perché l'ho già installato e vado a far partire, eccolo qui, questa è l'applicazione. Avvia MAMP. Si è spostato sull'altra pagina. Qui cosa voglio far partire? Appunto il server Apache, server MySQL.
avvia il server. Praticamente è un'opzione, un attimo devo confermare. Devo confermare gli accessi al mio sistema appunto con la password amministratore. Attendiamo che il nostro server starti. Ecco qua, il server Apache diciamo è già partito, stiamo in attesa. A questo punto, adesso che il server Apache e il server MySQL è partito, andiamo a aprire la pagina web. Questo è, si può dire, il nostro sistema di configurazione. Qui ci sono le cose più importanti. Qui c'è il nome del host dove si troverà il nostro MySQL, la porta 3306, utente root, password root. Vabbè, lasciamo così, dobbiamo solo ricordarci che l'utente, la password root. Anzi, facciamo una cosa, andiamo qui, php myadmin, è un'applicazione dove possiamo gestirci il nostro database. Andiamo qui, ci creiamo un nostro database, lo chiamo cloud, lo creo, la tabella lascio vuota, privilegi, vado su privilegi, aggiungo utente, non utente, scrivo cloud, qualsiasi host, e qui la password, metto una password a caso, eccola qui, confermo la password e mi vado a selezionare tutti i privilegi, esegui. Qui non serve salvare, la password non coincide, va bene. Password. Ecco qui, vediamo se la password coincide. Ok, a questo punto mi sono creato un nuovo database, nome cloud, con l'utente cloud e la password. Andiamo a vedere qui. Qui sono tutti i nuovi database che ho creato. Torniamo al mio sito. Il mio sito è vuoto perché non c'è niente. A questo punto ci scarichiamo. Andiamo qui sulla pagina di oncloud.org, andiamo su download e ci andiamo a scaricare qui, clicchiamo su download get oncloud server. A questo punto ci sono varie possibilità per installarlo. Noi andremo a installarlo con l'opzione web installer. Vado qui, c'è scritto di scaricare questo file col tasto destro, oppure appunto il file lo salvo già sulla cartella opportuna, ma la salviamo adesso sulla scrivania. Questo file ci servirà. L'ho salvato. Adesso andiamo alla ricerca dove il nostro dobbiamo mettere questo file che abbiamo appena scaricato qui. Andiamo, minimizzo, e andiamo a cercare dove
mi copio il mio file PHP, me lo copio. Adesso vado sul Finder, vado su applicazioni, vado a cercare la cartella MAP, che è questa, credo, la apro e qui c'è una cartella atdocs. La apro, la cartella atdocs è vuota. Incollo il nostro file. A questo punto ho scaricato il file sul nostro server locale. A questo punto vado di nuovo qui, vado sul mio sito, questo è il file, ce lo clicco sopra, come avete visto. Lo faccio di nuovo vedere, vi spiego un attimino. Ho scaricato questo file con il tasto di destra, l'ho avuto sulla scrivania, me lo sono copiato, sono andato nella cartella applicazioni, faccio vedere, nella cartella applicazioni, nella cartella di MAP, che è dove è il nostro server. Dopo sono andato sulla cartella HTTP docs e ho copiato il file. Sono andato qui sulla pagina iniziale del nostro server, ho cliccato il mio sito e qui c'è il file sulla cartella del server, clicco e parte l'installazione di OnCloud. La cartella la lascio così, posso anche decidere un'altra cartella, ma va bene così, lasciamo standard. Cosa succede adesso? Adesso mi scaricherà tutti i dati di installazione per il nostro OnCloud. OnCloud, come vi dicevo prima, è un'applicazione PHP. Ok, adesso posso andare avanti. Qui ci sono le varie informazioni, eccetera eccetera. Devo scegliere un nome utente, scelgo tutorial, un password e qui ci scelgo i nostri dati. L'utente era cloud, la password del database, il nome del database. Ok, ho fatto tutto. Vediamo. Mi dice che il nome utente cloud non esiste, non ha i permessi. Allora facciamo altro, metto un altro utente, metto root, metto la password per root, vediamo se adesso che ho dimenticato password, vediamo se adesso funziona. Non ho dato i privilegi all'utente che avevo creato prima, adesso OnCloud si installerà. È la prima volta che lo installo sul mio sistema operativo macOS, quindi scusate se ci sono alcuni errori. Eccolo qui, se avete fatto tutto giusto avrete il vostro OnCloud pronto alla partenza. E voi direte, sì, ma cosa mi serve un'applicazione locale se poi non riesco a raggiungerla dall'internet? Non abbiamo ancora finito. A questo punto, un attimo che vi mostro,
qui è il nostro on cloud. A questo punto dobbiamo, se avete un se non avete l'indirizzo IP del vostro computer, si usa di solito un dominio con il servizio DNS. Si può anche utilizzare l'indirizzo IP del proprio computer, però prima di tutto bisogna configurare il nostro computer, il nostro indirizzo interno del computer per la porta 8888. Vado sul nel mio caso vado sul mio router. Questa parte l'ho già mostrata alcune volte. Per ogni router è diverso, quindi nel mio caso questa è una router dell'Asus. Vado su vado qui, vado su port forwarding. Qui ci sono milioni di porte, come vedete. Scrivo on cloud, la porta era la 888, l'indirizzo locale e quindi ho, come vedete, molti molti dispositivi, il mio Mac, la porta è la 8888. Metto tutte e due per sicurezza, applico la regola, adesso vado su google.it, vi mostro, scrivo what is my IP, vado a cercarmi qual è l'indirizzo IP del mio computer in questo momento, che è questo. Adesso io non fossi a casa, basta che aggiunga l'indirizzo IP in questione, che è il mio computer, dovrei appunto raggiungere la mia cartella on cloud. Qui devo confermare e sono nel sistema di on cloud in lingua tedesca, visto che ho il computer in tedesco. Si può cambiare la lingua, vi mostro già subito come si può cambiare la lingua di on cloud. Ecco qui, così ci intendiamo. Praticamente ho raggiunto il mio on cloud dall'esterno. Eccolo qui, il file. Siccome io ho un sottodominio, posso raggiungere la mia installazione on cloud anche digitando il nome del mio dominio seguito dalla porta che ho appena liberato. Come vedete sono entrato in ogni caso. Quindi lo mostro di nuovo, esco, questo era il mio server, questo è il server locale appunto, qui è la pagina, eccolo qui. Devo confermare perché sono entrato attraverso un altro utente. Qui mi devo loggare. Con la password sono di nuovo
loggato sul mio OnCloud. Va bene, per oggi è tutto. Era il primo passo, come installare il nostro OnCloud sul nostro sistema operativo locale e come reindirizzare le porte attraverso la configurazione delle porte del nostro router. Va bene, vi ringrazio per l'attenzione, spero di essere stato un po' chiaro, ho avuto qualche piccolo errore, come dicevo, non ho mai configurato OnCloud sul sistema Mac, quindi anche per me era la prima volta. Spero di essere stato chiaro, se avete delle domande fatele pure. Niente, vi ringrazio, ci vediamo alla prossima per il prossimo tutorial, dove vi farò vedere i primi passi con OnCloud. E dove vi spiegherò come mai OnCloud secondo me è il futuro per la condivisione dei dati. Vi ringrazio, alla prossima, ci sentiamo, ciao.